ciao a tutti allora col video che ci sarà dopo questo annuncio la mia già bassa reputazione toccherà livelli impensabili è un video musicale e cantato in due dialetti il nostro di quassù e quello dell'ascolano vai vai iscrivetevi al canale se il video vi è piaciuto mettete un bel like un bel mi piace il pollicione condividete il video e nei commenti qui sotto scrivete se vi vengono in mente altre canzoni da fare nel dialetto nostro nel dialetto a scolare o in tutti i due dialetti se ci sono delle canzoni dai ci riprovo a farle anche quelle poi attivate la campanella e commentate ah giusto le canzoni potete tipo dire mettere nera ma che è io neanche la conosco nera sì dopo le impari ah va bene godetevi il video è una figata barbocchiù barbocchiù un saccio più tutti i pedocchi che tu c'hai domani ieno tutti quanti a cara sai acqua lo mare tu con i frichi dove che vai ma dei malico fai perché stai esso dai venne ecco adesso ho imparata la gin bici ho fatto un giro sei amici me so ho sbucciato i ginocchi iemo iemo e famo un caffè basta che non scotta quanto è dura che a paloca me fa la fuga dentro la buga con lo culo faccio vento e so contento e non me penso bici ho fatto i cinquanta sono alla sveglia un cappuccino e mi porto un panino hanno la panda metto la mutanda iemo iemo e so ho ita lo porto so ho visto lo porto ho fatto la salata ma sto anche arpeccata la sveccia nel frigo arcapezzi che dico iemo iemo e dai che comincia la scuola adesso a te metta la prova pulmine è passato da l'ora iemo iemo e famo un caffè basta che non scotta quanto è dura che a paloca me fa la fuga dentro la buga con lo culo faccio vento e so contento e non me penso barbeque barbeque barbeque